In corsia numero 1 i colori del team Veneto Lucrezia Delantone, corsia 2 per il team Veneto Alessandra Gnoato, corsia 4 per le Fiamme Oro Roma Giada Galizzi, corsia 5 per la Leosport Giorgia Biondani, corsia 6 per il team Insubrica Giulia Borra, corsia 7 per il De Hacker Team Lisa Angiolini, corsia 8 per il team Veneto Ludovica Zarpellon. E dunque prima serie di tutto livello con atlete finaliste agli assoluti o medagliate ai giovanili, già le abbiamo incontrate nelle prime due parti di gara, ancora in scena questa volta nella prova dei 100 stile con Giada Galizzi favorita in quanto è stata finalista a Riccione agli assoluti primaverili, al suo fianco Giulia Borra più giovane, o meglio in sesta corsia Giulia Borra, campionessa giovanile, la Biondani che ha preso parte con la staffetta 4 per 100 stile ai mondiali di Budapest. Galizzi, Biondani e proprio Borra, questo l'ordine, queste le prime tre posizioni. Attenzione anche ad Ale Gnoato che è lì al momento in quarta posizione. E dunque 75 metri completati, entrati nella vasca conclusiva, sempre Galizzi che conduce, Biondani che ci prova, Gnoato lassù in alto e anche la Borra per la zona podio. Ultimi metri, ultime bracciate, siamo al tocco con Giada Galizzi. 56,03 per la vittoria su Ale Gnoato che è seconda, 56,27, Giorgia Biondani è terza, 56,49. E questo le